Siamo belli, sono riusciti, tra sei l'altro e l'oglio, fanno una scopatella che vi maggiore che è tardi. E voi che li avete trovato? A che storia la bomba è chiusa? Marinole, questa è una rapida. Rangi tutti i soldi in gas e non fia da qua. Non fia da qua se viene cala a vero. Ma mi hai già fatto versamento? Tengo pochi soldi. A te? Ehi, figli tutti i soldi di tuo casato. No, no, delinquente. Mariù, i soldi non si dà. No, assassino! Hai te la solda, non dà lì. Assazzino! Ha nascito un benzinale! Chiamato la polizia! Chiamato un cento e trini! Chiamato un cento e trini! Il giorno dopo? No, no, non ha giocato in un modo. Ma non ho mai fatto. Lui, Zina, salita nella gannetta. Oltre, la nazista. E la bomba di benzina, che ha fatto? Mi ha detto che è passato il lutto, da mettere la mamma a mano e da mettere la sannicata. Io? Oye, nè, tu sei asciutato il cervello. Io ho benzinato in un momento a fare, capito? Eh, eh, non c'è. Eh, perché? Perché non voglio che tornano a votare i rapinatori. E poi se prenderli in gas e mi sparano sette, otto per la rete. Ma non guarda mai. Chi non è scappato, è morto. Eh, ma non torna nè più. Ok, no, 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 chi le tornano? Eh, io non voglio morire. Hai già capito, mo? Tu mi vuoi una anzia pietra per te ne pegliare uno più fresco, oi? Certo, che si stasso anche tu. Eh, buona, lascia tu. Niente o meno, forse. Io mi non sono assanata. Tanto si andava andata a mussi, hanno andata. Oh, beh. Ecco me ne faccio il credito. Però non pensa che si crepasso tu. E io mi non sono assanata più fresca. volessi fare tre poco, ma non tu stasso. Non è solo ne proprio. Ue, ue, titta. S'ha la nonna a sia. Madonna, ecco quando arrivo, figlio mio. O te ne grano mi è stata spedita ieri. Ma mi è rimasta soltanto questo. Che il marito mio non ha nascito, adesso sì. Ecco me ne faccio. Se non mi è stata fatta, ma si ne è rinquenta. E ora mi devo calmare un po' che ama. Non mi è rinché santa, se ne è rinquenta. Se non vengono i zini in queste condizioni, ho fatto il soffriccio assai. Sì, sì, hai ragione. Voglio essere forte, malgrado tutto. Spero che sulla zia torna a Bressa. O te ne grano. Ha già avuto stamattina. Non ha scritto mamma mia. E diceva... E nessuno da ragazza. C'era come un messo capitano. Come potete lo stoppare. Abbracci il bacio. Ma hanno rilato io. E invece... E invece papà mia è morto già. E tu tremmo giù. Maladita, papà. Sottopondi l'avostato Hanno giosso da pensire Hanno fatto da la fine Quattro pandi dopo una mille e tre Hanno acceso il benzinaio E che l'ho non l'ha meno fatta E che l'ho non l'ha meno fatta Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.